Stavate in mezzo alla merda, stavate! Capito? In mezzo alla merda! E rompete i coglioni! Stavate in mezzo alla merda! Dio Cristo! Ma non me rompe il cazzo pure te! Via! In mezzo alla merda! Sette punti, tredici partite, stavate! In mezzo alla fogna! In mezzo alla fogna! Sempre domande del cazzo! Gritta la gente da dietro! Basta! Basta! Basta!